Adesso Luciana Cusimano e Cinzia Pitingaro ci diranno parole che fanno vibrare il nostro essere siciliani, castelbuonesi, fino a inumidire gli occhi più predisposti con sussurri d'amore per i nostri luoghi e le persone che ci vivono. Sono le parole recitate da Luciana Cusimano e Cinzia Pitingaro. Vi culleranno e accarezzeranno, appassionate, e vi schiaffeggeranno con la loro schiettezza che mostra le splendide contraddizioni della nostra terra, dove ognuno rimane isola nell'isola. Ma non ti senti mai un forestiero. Alla fine scoprirete che volete riascoltarle per lasciarvi trasportare ancora sulle ali della loro passione. Incredibile l'Italia. E bisogna andare in Sicilia per constatare quanto incredibile è l'Italia. L'Italia senza la Sicilia non lascia nello spirito immagine alcuna. È in Sicilia che si trova la chiave di tutto. La purezza dei contorni, la morbidezza di ogni cosa, la cedevole scambievolezza delle tinte, l'unità armonica del cielo col mare e del mare con la terra. Chi li ha visti una sola volta li possiederà per tutta la vita. Io sono nata in Sicilia e lì l'uomo nasce isola nell'isola e rimane tale fino alla morte, anche vivendo lontano dall'aspra terra natia, circondata dal mare immenso e geloso. Non invidio a Dio il paradiso, perché son ben soddisfatto di vivere in Sicilia. Noi con il paese nel cuore. Ci appartengono i luoghi, le strade consumate da ogni passo. Ci appartengono i sassi, le orme e quanto resta dei percorsi. Ci appartengono i tetti, coi coppi già da tempo scoloriti, i balconi fioriti e i vasi dei cortili scorticati. Sono nostre le rose tra i banchi consumati delle chiese, le parole confuse nel vento che si insinua tra le case. Ci accomuna la fede vissuta, ereditata, condivisa, alimentata, sempre così gelosamente custodita. Ci appartiene quest'aria intiepidita dai nostri respiri, questa nebbia leggera che copre monti verso l'imbrunire, tra gli odori diffusi dal vento che confonde le parole, profumiamo di storia, di vita, di bellezza e di memoria. Da molto tempo non parlo con la mia terra e questa potrebbe essere una lettera d'amore sollecitata da una, due case, da un braccio di mare di una spiaggia lontana. Parole e cuore sono venuti a poco negli anni e non è stato solo il ricordo di una Sicilia greca a volerli, ma anche di quella primitiva, normanna, saracena, spagnola. Di tutte le mani che hanno alzato muri nell'isola, sulla costa orientale dell'Occidente, al vento chiuso libero delle Madonie, dei Peloritani, degli Iblei, dell'Etna, muri svevi, arabi, barocchi, architetture del Solleone e dell'Autunno. Di tutte le mani anonime o ornate da sigilli, voglio stringere quelle che hanno gettato un'immagine bianchissima sul mare di Trabia. Lucide, care linee dinanzi alle quali sono rotolate innumerevoli civiltà intarsiate e solenni. Mani di carta vetrata, dovevo un giorno stringervi con forza per salutare la mia terra. È stata un'immagine, appena uno spazio abbracciato da un volume leggero, da un'architettura da muratore, a farmi attento a queste ignote mani isolane. Paese mio, vorrei essere terra, quella terra che accoglie i tuoi lecci, le tue querce possenti. Vorrei essere vento, l'aria mite che sfiora i tuoi monti impregnati di luce. Vorrei essere pace, il silenzio che avvolge la valle
su cui vegli da tempo. Vorrei essere l'istante, il respiro, il vissuto di un attimo, un tuo fiore di campo, o magari un frammento di un tuo sasso su cui insiste la pioggia o il tuo sole cocente, o anche l'eco soltanto, una nota di quel solito canto che ti dedica il vento. Io ti vivo, resterà la mia impronta tra le tante nel tempo. Vi è una Sicilia babba, cioè mite, fino a sembrare stupida. Una Sicilia esperta, cioè furba, dedita alle più utilitarie pratiche della violenza e della frode. Vi è una Sicilia pigra, una frenetica, una che si estenua nell'angoscia della roba, una che recita la vita come un copione di carnevale, una infine che si sporge da un crinale di vento in un accesso di abbagliato delirio. Tante Sicilie. Perché? Perché la Sicilia ha avuto la sorte di ritrovarsi a far da cerniera nei secoli fra la grande cultura occidentale e le tentazioni del deserto e del sole, tra la ragione e la magia, le temperie del sentimento e le canicole della passione. Soffre la Sicilia di un eccesso di identità. Ne so se sia un bene o un male. Paesi d'ume cori. Dimmi se amori, dimmi se poesia, stu sentimento forti caio pittia. Paesi mio, di sta Sicilia bella, terra di soli, luci come stigi. Io mi ne vaio e parto sconsolato, ti dico che mi manca pure usato. Parto, perché a gira travagliari, è un pezzo di pane, è duro di scuttari. Ma pure da giabbanna di stumari, spero presto caccaio a tornare, pur una volta, un giorno, a mia, ma basta, tanto un mecorio un parti, casa resta. Penso a sta terra che mi sta lontana, sta terra profumata sutta l'usuli, che io l'assai pigliera a travagliare cu gran dolori e granni dispiaciri. Io canto per potermi scordare che sogno fuori di la casa mia, custo destino. Ca non c'è che fare e penso notte e giorno di tornare. Lassatemi un raggio di l'usuli, una gocciteggia di l'azzurro mare, lassati di la zagara l'odori, che quando torno la voglio trovare. E nan felicità lontano stare, lontano di sta terra di Sicilia. Lassai l'amore e tutti li me cari, lassai l'odore della primavera. A te, paese mio, ho sognato di te, nei colori mielati dell'alba, nel silenzio del giorno. Ho parlato di te tra i miei versi e i miei scatti rubati ai tuoi spazi e al mio tempo. Ho gioito con te sulle ali di rondini in volo tra campane festanti. Ho sofferto con te come foglia tra foglia di un ramo agitato dal vento. Ora vedo te in me, dei ricordi recenti e passati. Sei ogni singolo istante. Cosa mi manca della Sicilia? Un scruscio du mari. Amo quel che resta della Sicilia ancora selvaggia, avara di verde, con le casuzze a dado poste su sbalanchi in equilibrio improbabile. Credo sia piuttosto un gioco della memoria. Arriva un momento nel quale t'adduni, t'accorgi che la tua vita è cangiata. Fatti impercettibili si sono accumulati fino a determinare la svolta. O magari fatti ben visibili, di cui però non hai calcolato la portata, le conseguenze. Se potessi, vorrei finire la mia vita seduto in una piazza a raccontare la mia storia e alla fine del mio conto passare tra il pubblico con la coppola in mano. Castelbuono nel cuore. Castelbuono rimane nel cuore di chi parte e prende il mare.
negli occhi di chiunque, anche straniero, nell'animo o nell'intimo pensiero. La tua impronta traspare dal grigio del selciato e brilla al sole. Resta lì, quasi a testimoniare il tuo passaggio, la tua stessa storia. Nelle viuzze strette, l'odore del passato è forte ancora. Lo senti tra le mura delle case, lo avverti sotto un rivolo di cielo e ti rivedi ancora negli occhi dei vicini che, oramai vecchi, ti parlano di quando eri bambino, di quando il tuo pallone rimbalzava nei vetri dei balconi o nei gradini. E tu li senti ancora parlare di ogni cosa a qualsiasi ora, sapere della vita un po' di tutti, pronti a ridire, a giudicare i fatti. Ma ora sorridi, magari sotto l'ombra del maniero che domina maestoso ed austero. Qui non ti senti mai un forestiero.